Di Pierfrancesco Venturi, Calma di vento. Vengono i giorni e la calma di vento, fronde fatte di silenzio e non una parola in bocca che ci liberi dall'onde. Devo camminare, dico fra me e me. Mi piace allora di portarmi su un selciato in alto, su una prora di foglie. Di là mi pare tutto un gioco di bambino, sopra la piana vana ogni ombra umana. E mi dico che avrei fatto meglio ad essere una pietra di mare o un solitario arbusto. Ma è già l'ora. Scendo, torno a casa, verso nel vetro scuro vino e dolce, sta in giardino intanto una ginestra, un gelsomino. Poi guardo ancora dalla finestra, per esserne sicuro, e di nuovo mi dico d'aver visto giusto.